E ciao a tutti quanti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Sono Davide di Vito e oggi siamo nel secondo gameplay di Score Hero per la stagione number 2 Abbiamo aspettato tanto questo movimento, questo movimento, stagione 2, perfettamente Ora giochiamo, vediamo un po' se le cose si faranno più difficili o meno E... perfetto, inauguriamo questo occhio tanto a fuori gioco però in un altro modo, ok Ehm, dobbiamo stare attenti un po' a... tutto quanto Oh, il mio eroe C'è il gol! Che gol! C'è il gol! Angolo alto, 3 stelle, inauguriamo benissimo Questa seconda stagione in vostra compagnia, lasciate un mi piace per questo Per questo non so cosa, è stato un gol bellissimo Questo saprei se sei mezzo Se... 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 che cosa? Cioè io gli do una pallonata in faccia Non sono riuscito Vabbè Grande giocata Una grande giocata Ma di stile Ma di stile Ma che stile che c'è Fantastico Mamma mia È solo lui! Solo lui! Ma no, ma avvicinami di più, no? No, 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 no Cioè adesso so io che devo fare Goal! Becca di questo Becca di questo Vai, vai, vai a bestia Mamma mia fantast... Sì! Mamma mia ragazzi Queste sono le vere vittorie della vita Queste Goal su score Hero L'essenza della vita Number 23 Della stagione Chu Perfetto Soffrendo un minzo tra l'italiano e l'inglese Ma chi se ne frega Il calcio dà la testa Ma aspetta un attimo Ma io chiuso che colore sono Ah sì No, non ci sto capendo niente Ah io che colore sono? Bianchi No, io sono bianchi Ho cambiato colore Vabbè Siamo attenti a quello che facciamo Sublime Sublime È l'aggettivo più bello usato da questo gioco Delizioso Delizioso Eh no però Grandioso E che stiamo a fare? Passaggi tra amici? Sì Certo Tiriamo dal salotto di casa In cucina Certo Sì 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 E ora facciamo pure le cose Lo vedete? Number 24 Off station Chu Perfetto Andiamo veloci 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 L'unica cosa che ci può fermare Sono le vite che calano Se sbagliamo Ma ne abbiamo tre piene Questo significa tanta giocata Eccellente Dobbiamo un attimo ribaltare La situazione Facciamo un bel tiro Senti No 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 Occhio che trovi Ma madonna quanto è rischiato Madonna quanto è rischiato No No paghiamo ragazzi Non mi va di Peggio mi sento Peggio mi sento Speriamo che è gratis No Oh cavolo Ah ricominciamo da capo Il portiere Difesa Il portiere Che cosa hai fatto? Vai alla grande Il portiere Fai un bel tiro là Salta però Meraviglia Oh Questi sono i livelli Irognosi I livelli irognosi Che il gioco non accetta Perché il gioco accetta Solamente le cose Che vuole lui Ecco Vuol dire che la mossa Era sbagliata Io devo passare a questo Se no il gioco non è contento Non me lo fanno da bene Ok Allora ricominciamo La rincorsa Verso la nostra La porta avversaria Vai Ecco no Io dico adesso da qua Meglio che tiro qua Delizioso Mo Mori fammi Tutti i passaggi Piano piano No Ma da qua è inutile proprio Bravo Mamma mia Becca di questo Voleva anche l'angolo basso destro Ma non ci siamo riusciti Ad accontentarlo Non fa niente Se ci serviranno più stelle Ne serviranno ben 74 Torneremo indietro Number 25 Vediamo un pochino Passiamo al mio eroe Con una rimessa laterale Che fa una bella Semirovesciata Non so come si dice Grande giocata Vediamo di fare gol Ok Palo Ah l'ha parata pure Il mio eroe Colpo di testa Delizioso Vediamo se riusciamo a fare il gol Niente l'ha parata Anche perché io ho fatto un effetto strano Che poi la parata non avrebbe comunque seguito No ma le mani Mi è scappato il mouse proprio dalle mani Mi è scappato il mouse dalle mani Vediamo di concentrarci Semirovesciata Delizioso Passiamo a lui Da qui O la mettiamo precisa A raggio Però no Proprio precisa L'abbiamo messa E da qua pure Non è Per niente semplice Però Però l'abbiamo fatto L'abbiamo fatto Siamo stati bravi Una stella Comunque È per andare avanti Abbiamo ancora due vite Belle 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 Da consumarci Che poi ogni vita Ha quattro possibilità Adesso devo toccare Vedete questa cosa qui Io metto in mezzo Ma no Il tutorial è sbagliato Scusate però Io tocco lui Metto in mezzo la palla E tira Perfetto Ok Va bene Va bene Va bene Anche tre stelle Va bene Era un tutorial Quindi normale Che ci faceva fare tre stelle Numero 27 Della seconda stagione Stiamo procedendo alla grande Con 21 banconone Che comunque ci serviranno Più in avanti Ma è meglio Tenercile Proviamo a lanciare Il nostro eroe Che Sublime È colpo di testa Dal palo Angolo alto Tutti quanti abbiamo fatti Sì sì Ero sicuro Bello bello Senza volerlo anche Ok Numero 28 Partire numero 28 Un bel calcio di punizione No Non era niente Vai lui In mezzo In mezzo Alla grande E poi se no Sono salti Normale che la gente Che è contro Vabbè A lui Laggiù In modo che non rischiamo Qua vinto Piano piano Bravissimo Passa a lui E con una semi rovesciata Va all'angolo alto Va bene Tre stelle Anche Numero 29 Senza volerlo Qua le tre stelle Spesso Quando vengono fatte La prima botta Giustamente Si indovina proprio A caso Anche perché Io non mi ricordo Cosa chiedevano queste cose E con il mio eroe Ah no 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 Con l'amico del mio eroe Madonna Wow Wow Un eroe Mazzola ragazzi Che bel gol Che bel gol ragazzi Però devo continuare Mamma mia Non so se Eh sì Che cannonata Che cannonata Tre stelle Tre stelle Perfetto Perfetto Andiamo avanti Le partite si fanno sempre più difficili Però sono interessanti Sono belle Sono belle da fare Speriamo che non c'è Eh niente Vabbè pago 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 Di nuovo E io ripago di nuovo Buono però devi far gol L'ho pagato Ma via Porca vacca Dato una botta al microfono Vabbè una stella sola Non fa niente Non fa niente Va benissimo Andiamo avanti Number 31 Discord Hero ragazzi Vi consiglio di scaricarlo Mi pagano Quindi Discord Hero Per dirvi questo cross qui Però Non c'è nessuno A questo momento di video Quindi Nessuno sarà Che mi pagheranno Bene bene Due stelle Due stelle Niente male Niente male Niente male Niente 2 Livello 32 Bene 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 Vai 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 Passaggio lungo No Fuori gioco Oddio Oddio L'eroe L'eroe fa Non dimmi che è fuori gioco Di nuovo Sì vabbè Ma fa il triangolo Dei passaggi Però No Cioè dovevo tirar da qua Ripago Cioè non è possibile Da urlo Da urlo Non devo azzardare Cioè devo essere sicuro Non posso fare azzardamenti A fare proprio Va bene O la va O la spacca Andiamo avanti Vediamo un po' No Number Vai con lui Vai con lui Vai con lui Bella azione Bella azione No Mi sa che ho sbagliato Vabbè Fa niente Come fai a tirare lui Che fa lui È stato solo Vabbè Giustamente Il magico Senti passiamo a lui Vai Non è che mi piace tanto Cannonata Anche angolo basso Bene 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 bello Ciao bello Ehi bello Vai bello Grandioso Oddio Fa il gol Oddio Fa il gol Una stella Ti piace il score Hero Se si Valutalo sul play store Ti ricompenseremo con due Più tardi Non esiste mai No Ti ricompenseremo E poi Capito Pagano Pagano Cioè è una cosa incredibile Ma dove Dai dove ha tirato Queste cagate Ci lo possiamo fare di sparmiare Per altre cagate accese Grandioso Ma se io Non imparo a giocare bene È normale Che queste cose Che cavolo fai Da urlo Questa si ha messo pure paura Sbam Ma a lui Fantastico Grandioso Vai vai Scappa via però Perché vi è rassato a uno Potete scappar via Grazie Così Da centrocampo Che hai fatto Che è sta cagata Che hai tirato Mannaglia Sta cagata Tutte le schifiziole E finché non finisco mia vita Io continuo il gameplay Mamma mia Delizioso Mamma Dai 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 Grande Goal Da Traversa Rega Quasi iniziano a fare due Le cose Però no No Io devo registrare un po' Sono unicamente ma Non è un po' Non è un po' Intercettazione No Non ci vedo Di nuovo Ma scusa Allora lo tiro a lui E poi a lui Bomba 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 Abbiamo una vita Vediamo un po' Se riusciamo A tenerci Questa vita qui Vediamo un po' Quante parti Le riusciamo a farci Con questa vita Razio Millimetrico Ci siamo Ci siamo Concentrati Ora abbiamo una sola vita No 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 Mamma mia Quanto ho rischiato No Che cos'era No Io pago Io pago Perché comunque il gol Da qua ce lo si fa Da qua il gol Da urlo Lo sapevo Lo sapevo E va bene E va bene E va bene Vai che riusciamo A arrivare alla stagione 3 Vai che riusciamo A finirla Con una sola vita Non possiamo sbagliare E avanti o qua sbagliamo No Nella misca si sbaglia sempre Ragazzi Difficile Che sto facendo Cose impossibili Vai con lui Allora E finiamo Con un colpo di testa Vai Vai con l'eroe mio Da urlo Vai Va bene Va bene Va bene Abbiamo solamente Un pizzico di vita Sbagliamo E abbiamo finito Vai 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 Vada Ancora lui No L'ha parato Come ha fatto E niente ragazzi Abbiamo finito L'energia Le tocca Aspetta un bocado Di minuti Io Concludo qui L'episodio number two Di score hero Non so se lo metterò Su youtube Ma penso che lo puoi Sì ragazzi Mi raccomando Lasciate un mi piace E un commento Che la serie Continuerà Ciao A tutti Ciao a tutti Ciao a tutti